Oh yeah! Oh yeah! Oh Drugo! Pannino ha vinto! Che avrò prima io! No! Uffa! Non vinco mai! Non vinco mai! Voglio giocare a Terraria dai! Ho messo male! Ho fatto una ninja da su pena qua! I got it! D-C-C-C! D-D-C-C-C! I got it! I got it! There is a double bell No, druga, anche te sei liberato. Oh, headshot. non è possibile ogni volta era arrivato prima io perché non trovo mai ritornati che si fanno a coltellare